Bentornati sul canale. Oggi video veramente particolare perché voglio portarvi la mia esperienza personale con il morso del ragno violino. Ormai al 90% siamo sicuri di questo. Come vedete io sto già facendo delle applicazioni, delle cure che adesso vi andrò a spiegare e andiamo a vedere cosa è successo. E intanto andiamo a vederlo, questo ragno violino, si può porre anche in diverse colorazioni. Questo è circa la sua grandezza, dunque lo potreste trovare in ogni dove, soprattutto in casa, ma sapete che io faccio tantissime escursioni, metal detector, ricerca oro e raccolta funghi o more, e dunque sono sempre nella natura dove mi imbatto in tantissimi tipi di insetti. E allora a questo punto ho pensato anche che il ragno violino mi avesse colpito anche in queste escursioni. Ma poi ragionandoci la realtà era ben diversa, che adesso vi andrò a spiegare. Ed eccolo qua, dopo circa 24 ore, come si presentava la macchia che avevo sulla gamba destra. Perché dico che mi sembrava strano che mi avesse colpito in un'escursione? Perché io porto sempre questi stivali molto alti che arrivano alla parte superiore del polpaccio, dunque è veramente difficile, e poi con dei pantaloni lunghi che vanno a coprire tutti gli stivali, veramente difficile. E allora dove mi ha colpito? Ed eccolo qua. Alla fine vado a scoprire che dopo circa un giorno mi trovo un ragno violino sul muro, lì in quella posizione, che ho prontamente eliminato. E cosa è successo? Chi lo sa? Probabilmente, essendo il danno sulla gamba, lui era infilato qua dentro tra le lenzuola e la coperta. Come visto, all'inizio non sembrava nulla di preoccupante, ma dopo circa 2 giorni e mezzo ecco qua. E qui mi sono veramente preoccupato, sono andato in farmacia, ho trovato una persona dove un parente era stato colpito, anche lui aveva lo stesso tipo di problema, e subito siamo partiti con la cura antibiotica e poi questo cortisone da continuare a mettere con la gamba fasciata, ovviamente, così faceva una specie di impacco dove la crema poteva agire in profondità. La mia fortuna è che non si è sviluppato nessun tipo di febbre, nessun tipo di dolore, assolutamente. Il problema è solo questa macchia, che ora vi vado a far vedere come alla fine è arrivata. Ora, per fortuna, siamo arrivati a un momento di stop. Dopo diverse applicazioni, sono già un paio di giorni che non si muove più. È passata circa una settimana e siamo arrivati a questo momento. Naturalmente terremo monitorata la situazione, comunque questo era per sensibilizzarvi, stare attenti a questo tipo di morso, che è veramente una roba incredibile, allucinante, a me non era mai successo, dunque potete immaginare che mi ha colto effettivamente di sorpresa. E ora in questa fase non mi resta che tenere monitorata la situazione, tenere coperta la parte interessata, cercare di fare più applicazioni possibili e in caso di peggioramento ovviamente ricorrere al pronto soccorso. Purtroppo si parla anche di settimane o in alcuni casi anche mesi che scompaia completamente la macchia. Comunque ripeto, altri problemi di sorta non ce n'è. Questo piccolo ragnetto che sembra innocuo, ma bisogna fare veramente attenzione, dunque state attenti e mi auguro che a voi non capiti mai, ma se dovesse succedere prendete le adeguate contromisure. Dunque nel salutarvi, se vi va iscrivetevi al canale e vi ringrazio dell'attenzione e ci vediamo magari per prossimi aggiornamenti su questo caso.